Question, preguntas, haben Sie eine Fragen? Al di là di questo aspetto che può interessare o meno, quello dei messaggi condivisi con Top3. Immagino che voi sappiate che dal 26 del prossimo mese cambierà la legge sulla privacy e anzi ringrazio ancora Claudio dell'opportunità che ci è stata concessa. Allora, per i servizi chiamiamo il mitico geometra Vincenzo Ferretti, accomodati, dell'agenzia Top3 Silvi Casa di Silvi Marina, provincia di Teramo. Poi sempre per la categoria servizi, anche Dino Cavallo, eccolo là, Dino, accomodati. Dell'agenzia Italian Case di Manoppello Scalo. C'è Gianni Mennilli, dell'agenzia Top3 Futura Casa in Piedi, oltre 200 immobili condivisi a testa su Top3. Giorgio Giampietro dell'agenzia Giampietro in Piedi. Per quanto riguarda il gruppo, abbiamo il mitico Alberto Lamorcia dell'agenzia Life Like Luxury di Pescara, nonché presidente provinciale Life Pescara, e anche Giuseppe Bucciarelli, dove Giuseppe non c'è Alessandro, però penso che faccia le sue bici. Iole, dov'è Iole? Va Iole. Preparata proprio un discorso. Allora, agli agenti immobiliari, perché parla la stessa lingua, ha vissuto lo stesso periodo storico e riesce a comprendere le regole di tutto lo Stato di Claudio. Ci teniamo a coprire il territorio. E alla fine tutte e due lavoriamo per migliorare, per il progresso della nostra, del nostro lavoro. Vogliamo parlare 2 secondi di Top3. Questo sistema che è partito da Claudio è un sistema veramente innovativo. Io ho vissuto la cosa fin dall'inizio e devo fare un applauso a Claudio che ha riunito tanti agenti intorno a questo marchio e io stesso ho fatto delle belle collaborazioni e ci ha permesso di avvicinarci e di creare delle collaborazioni e delle amicizie che prima non c'erano. Farei un saluto a tutti da parte della FIMA regionale e passerei il microfono alla Morgia e della FIAE. Grazie. Grazie Giuseppe, grazie. Anch'io devo congratularmi con Claudio, devo anche dire grazie a voi che avete aderito, perché qualche anno fa sarebbe stato un tantino più difficile per i motivi che diceva prima Daniela. In Italia ci stanno delle piattaforme, senza fare nomi, anche di carattere locale, zonale, microreti, piccoli tentativi, però siamo proprio all'inizio. Top3 già si struttura. Noi l'abbiamo chiamato Top3 Aste, ma non vuole essere soltanto Top3 Aste. Presentare questo come un servizio integrativo, cioè nessuno dice che si deve sostituire questo mercato, però per quello che vedremo fra un po' più avanti penso che debba essere integrato. Oggi un'agenzia immobiliare che sottovaluta questo mercato sottovaluta il futuro dei prossimi 10 anni. Con un rapido passaggio per dire che cosa sono gli NPL e che cosa accade. Il soggetto debitore, in questo caso, cioè il proprietario, resta proprietario dell'immobile fin quando il giudice non passerà la proprietà ad altri. In questa fase voglio anche 10 miliardi, ipotizzando un prezzo medio dell'immobile a 200.000 euro, la divisione fa 55.000 immobili. Questo è il prezzo medio di carico, 28.700 per un immobile che in teoria la banca finanziata a 200.000 euro. Fatevi voi i conti se non ce dobbiamo fare i conti o se non dovete voi fare i conti con questi numeri. Le consulenti su tutto il territorio nazionale che operano in servizi vicini attinenti a quello dell'immobiliare. Con Claudio e quindi con lo staff di Top3 abbiamo già da un po' di tempo iniziato un sodalizio
che è finalizzato a portare all'interno delle agenzie immobiliari una serie di ulteriori servizi che possono essere messi in campo per fidelizzare maggiormente il cliente e per tenerlo, tra virgolette, caldo anche dopo la compravendita. Noi siamo i pionieri, abbiamo già pagato noi lo scotto delle cose che non funzionavano, che non andavano, insieme a Claudio chiaramente. Ne abbiamo rettificate in vista, è chiaro che in ogni azienda c'è la possibilità di miglioramento. È chiaro che il carro può andare sempre più veloce, può essere sempre più numeroso. Molti servizi in più di cui possiamo avvantaggiarci e usufruire, c'è anche una regolamentazione vera e propria, una commissione di controllo e c'è anche un notevole risparmio di costi dalla pubblicità in poi, perché noi abbiamo un'immagine, la vogliamo portare avanti, la promuoviamo al meglio, dobbiamo capire che l'unione fa la forza. Tutto qui, poi per i dettagli ci pensa Claudio. Grazie di nuovo.